Allora, siamo qui lieti di avere di nuovo qui con noi Marcos Del Roio, che è professore di Scienze Politiche dell'Università dello Stato di San Paolo, uno dei più importanti marxisti, e quindi volevamo appunto sfruttare le sue competenze per raccontare un po' la situazione politica in America Latina, perché qui purtroppo arriva sempre filtrata dall'ideologia dominante dell'imperialismo occidentale che tende a mistificare un po' tutto. Quindi per noi è essenziale avere un po' di sana controinformazione. Magari a partire dal Venezuela, perché appunto dopo questa nuova tornata elettorale, come al solito, c'è proprio un accanimento che lascia interdetti, perché l'attacco anche da organi di informazione che si definiscono di sinistra, addirittura comunisti, contro il Venezuela è veramente incredibile qui in Italia in particolare, ma penso in tutto il mondo occidentale. Che cosa, come la vedi te, la situazione? Grazie Renato per questo nuovo invito. Infatti la situazione in Venezuela sembra molto più preoccupante di quanto è in la verità. Appunto quello che hai appena detto, la disinformazione dappertutto vuole generare molta confusione e questo è stato fatto veramente. Non è soltanto in Italia che si ha questa controinformazione. In Brasile, figurati, abbiamo gruppi, partiti di sinistra che sono veramente in una posizione di critica alla situazione venezuelana, non soltanto o particolarmente a Maduro, ma a questo processo elettorale. Questo fa vedere che lo scopo della controinformazione, dell'imperialismo, è arrivato a un punto di molta forza, di molta forza. Quello che mi lascia più stupito in questa situazione è la posizione del governo brasiliano. La posizione critica del governo brasiliano verso la Venezuela, e non solo del governo brasiliano, anche di altri che non era da si aspettare, come del Messico, di Obrador, no? Che ha passato per un processo elettorale poche settimane fa, no? È un po' da stupirsi. Adesso che la Venezuela avrebbe bisogno di una solidarietà internazionale più solida, anche dei governi dell'America Latina, passa per questa situazione dubbia, no? del Brasile. Una notizia di ultima ora: l'ambasciatore della Nicaragua in Brasile è stato invitato a ritirarsi, come prima l'ambasciatore brasiliano a Managua è stato invitato a ritirarsi. Questo clima di tensioni tra governi, diciamo che non è lo stesso, no? I governi, io divido i governi dell'America Latina in tre blocchi. Abbiamo il blocco, diciamo, claramente di destra, diciamo come oggi l'Argentina, l'esempio più solido, ma anche di Ecuador, per esempio, di El Salvador, che sono clarissimamente di destra.
ci sono quei governi che si dicono di un riformismo soft, per così dire, che sarebbe quello di Brasile, e di Messico e di Colômbia, i governi che sono o hanno avuto una tradizione o un momento rivoluzionario più visibili, quelli di Bolivia, di Venezuela, e più lontano che questi, Nicaragua, che è nato in una rivoluzione popolare effettivamente nel già lontano 1979, no? Quindi sono questi tre blocchi. Sì, il blocco di mezzo, cioè dove si trova il Brasile, il Messico e la Colombia, non dà un supporto firme alla Venezuela, significa che l'attacco e il sabotaggio dell'imperialismo diventa più effettivo e più forte, no? Questa è una situazione di questi giorni che sono veramente da preoccupare. Questo riflette nella... Scusa, perché Dica. proprio questo ci ha colpito molto negativamente, perché da quello che abbiamo capito sia il governo del Brasile che è progressista, che ha subito però la stessa cosa, perché dopo la vittoria delle elezioni da parte del Partito dei Lavoratori, cioè delle presidenziali, sappiamo che l'estrema destra anche lì ha cercato in tutti i modi, addirittura con un colpo di Stato, di rovesciare il governo eletto. Anche abbiamo visto in Colombia ci sono continui attacchi dell'estrema destra a questo governo, e anche in Messico, nonostante che la candidata del progressista nelle ultime elezioni avesse nettamente vinto, anche lì l'estrema destra aveva detto subito che le elezioni erano state truccate. Quindi ci ha colpito moltissimo, perché, visto che il nemico è comune, l'estrema destra, perché mettere in discussione appunto e prendere poi di fatto le posizioni che favoriscono questa strategia dell'estrema destra? Credo che sia la forza della media è martellante, come in Italia, fianchi forse di sinistra sono critici pesanti di Maduro, del processo bolivariano. C'è da una parte la forza della media e poi c'è, nel caso particolare del Brasile, il governo brasiliano, il governo Lula, dipende troppo dei partiti di destra. I rapporti di forza nel Parlamento sono veramente di quelli che sono capaci di bloccare tutto il governo. Non lo fanno perché Lula c'è l'obbligo, per rimanere al potere, di fare concessioni dopo concessioni. Nel punto più specifico che tocca al momento dei rapporti esterni, il governo Lula ha avuto una posizione abbastanza diciamo da applaudire nel rapporto della Palestina e del genocidio in atto per conto dell'entità sionista. Però non è andato troppo lontano. Doveva avere rompere i rapporti diplomatici commerciali con Israele e non ha fatto. Quindi il petrolio brasiliano continua a alimentare la macchina di guerra sionista, no? Non è arrivato fino in fondo come dovrebbe farlo. Poi, nei rapporti in America Latina, tornando al caso di Venezuela, la situazione è questa: un bombardamento mediatico contro la Venezuela, di una posizione debole del proprio governo politicamente nella vita governativa interna, che fa con che il governo Lula faccia o assuma una posizione davanti alla Venezuela, che è quella di, come fa la destra,
come fanno i golpisti, no, devi fare vedere i documenti relativi alle elezioni. Quando un paese ha chiesto che un altro paese faccia questo, è un intervento nella vita interna di un altro paese inaccettabile. Il Brasile ha fatto questo, ha fatto una richiesta che è quella della destra venezuelana, del governo americano, il Brasile ha fatto la stessa posizione. Questo è andato veramente male, per quanto il risultato delle elezioni venezuelane sono indiscutibili. Tutto il processo elettorale è di una posizione di visibilità, di trasparenza, che non ha un altro caso nel mondo. Perché tutta la istituzionalità definita nella Costituzione della Venezuela definisce tutta questa trasparenza. È indiscutibile il risultato delle elezioni, indiscutibile. E credo che a questo momento che parliamo noi adesso, la situazione è già stata, diciamo, controllata del governo venezuelano, perché ha dimostrato che non c'era nessun tipo di frode. A fraude, dall'altro lato, veniva precisamente dall'opposizione, che hanno inventato e creato documenti falsi. Di modo che, insomma, la situazione è sotto controllo. Qual è il problema che possiamo, diciamo, vedere in Venezuela? Anche in Venezuela, e questo credo è un'espressione più generale di tutto il continente, è stato dato qualche passo indietro, nel processo rivoluzionario, bolivariano, come si dice. Ma questo è una situazione di tutto il continente. Abbiamo visto, diciamo, nella prima decada di questo secolo, un avanzo significativo di movimenti di trasformazione sociale più profonda. Nell'esempio di Venezuela, con Hugo Chávez, che ha creato l'ideologia del bolivarianismo, l'integrazione continentale, e questo è andato avanti nella Bolivia con Evo Morales, e un poco meno nell'Equador con Rafael Correa. Questi erano i punti. Punti deboli, paesi in grave ritardo economico e sociale. La regressione in Equador è stata completa. Oggi la destra governa, fa un paio di anni. Le forze di sinistra cercano di riorganizzarsi in questo momento, ma la situazione non è tranquilla. In Bolivia è stato dato un passo indietro con il tentativo di golpe di Stato, che è stato battuto, però il governo attuale, che è del MAS, il Movimento al Socialismo, è lo stesso partito di Evo Morales, non è la stessa tendenza, è una tendenza più, diciamo, a destra dentro di questo movimento. Quindi è dato un passo indietro. Nella Venezuela la correlazione di forza sono sempre complicate. E Maduro ha avuto necessità di fare certe concessioni per amplificare sua base di sustento.
vedere tutto il loro, no? Come è stato fatto con altri paesi, la Russia, no? Tutte le ricchezze venezuelane che stavano nel mercato internazionale furono rubati, no? Il paese ha avuto molta difficoltà per riprendersi del sabotaggio econômico, della guerra economica, delle espropriazioni che ha avuto, né? Che ha sofferto. La risposta economica adesso è abbastanza meglio, molto meglio di 4-5 anni fa. Ma questo è il risultato di certe concessioni diciamo, alla borghesia. Quindi la correlazione di forza è un po' andato indietro. Il processo rivoluzionario con, diciamo, il scopo socialista ha dato passi indietro. Vedi che, per esempio, il Partito Comunista della Venezuela è stato punito, addirittura perseguito. È una opposizione di sinistra, nella situazione venezuelana, perché ha un po' denunciato questi passi indietro nel processo politico. Ma bisogna vedere che la Venezuela non è isolata nel mondo, non è isolata nei continenti, è un processo continentale. Se vediamo oggi il governo Lula di oggi, è un governo molto indietro in confronto con quelli due primi governi della prima década del secolo. È molto indietro. Fa moltissime concessioni. Sono esempi della politica, diciamo, quotidiana. Una riforma nella scuola, che sarebbe nell'Italia il liceo, lo quadro delle discipline del liceo, la struttura del liceo. Non è andata bene questa riforma, non è andata bene. C'è stato adesso un sciopero di tutte le università federali. È stato sconfitto il sciopero, perché il governo ha battuto duro, non ha voluto fare le concessioni negli stipendi dei professori, che è molto defasato. Molto defasato. Quindi a posizioni del governo Lula che veramente non condicono con un governo riformista. Non per dire che la mia particolare posizione, i governi riformisti nella circostanza attuale del capitalismo, del mondo, non hanno capacità, non hanno possibilità di andare troppo avanti, se è che una volta hanno avuto. Non hanno questa possibilità. I limiti sono troppo grandi. Sono troppo grandi. Quindi la situazione dell'America Latina non è così buona. Non è così buona. Se questi governi, che si potrebbe dire di centro-sinistra, sono così duri e pesanti nella critica a Venezuela, invece di difendere chiaramente il processo politico, giuridicamente legale, molto legale, e di un ovvio sabotaggio econômico e mediático esterno, non è possibile, non è compreensibile essa posizione che il Brasile ha preso in questi giorni. Anche se Venezuela presenta dei suoi limiti, abbiamo bisogno di capire che la situazione
mondiali è molto, molto complicata, no? Molto complicata. E, eh, e- e siamo in un momento ovviamente critico, né? La Venezuela non è così lontana dell'Oriente Medio, né? La Venezuela è vicinissima a un processo elettorale che viene negli Stati Uniti in poche settimane, per così dire, no? Quer tutte queste cose hanno un peso e un'importanza grandi se vogliamo almeno cercare di capire bene cosa succede in questi nostri paesi, no? Ovviamente la Cina, la Russia, Cuba, Venezuela, Honduras hanno riconosciuto subito il risultato elettorale in Venezuela perché era, prima di tutto, legale. Dal punto di vista diplomatico e della posizione di principio di questi paesi è di non intervento nella vita interna di altri paesi. La Venezuela ha dichiarato che le elezioni è stata corretta, pulita e ha vinto il signore Nicolás Maduro, e punto, punto. Non ha niente a che fare come ha fatto il Brasile. Non vogliamo vedere le carte o il risultato delle elezioni in ogni paesino di Venezuela, no? Questo non si capisce, non è andato correttamente per la politica e non è nella linea di politica estera brasiliana, no? È stato Sì, sì, veramente a questo lamentabile. proposito mi ha colpito il fatto che in Brasile, da quello che ho capito, lo scarto tra Lula e Bolsonaro era stato uno scarto molto stretto di voti Sì, e nonostante che Bolsonaro non accettava i risultati, in Europa nessuno ha contestato la vittoria di Lula, mentre in queste elezioni mi sembra che lo scarto sia più netto perché si parla di 6-7% almeno di scarto. sì. E invece, appunto, tutti i mezzi di comunicazione di massa davano, diciamo, per scontato che si trattava, diciamo, di elezioni truccate, insomma. Sì, infatti, perché per un certo punto è la logica delle rivoluzioni colorate, no? No, no, le elezioni, perché tutte le altre elezioni dove un candidato, diciamo, minimamente antiimperialista o non bene veduto degli Stati Uniti, l'accusa di frode è immediata, no? No, Putin ha scatto di 40%, no, è stato frodi, no? Eh, perché è sempre la stessa logica, mettere una provocazione, conflitti di strada, se possibili, per dire che ha una ribellione popolare, non contestano, non ci credono, e il popolo non ci crede, è stato rubato. E è tutta una strategia che viene montata da anni in diversi paesi, no? Si chiama la guerra ibrida, no? Quindi è stata cercata una volta in più adesso nel Venezuela e per quanto si vede oggi è un fracasso. È un fracasso perché ha un respaldo popolare nel governo. Quello che si sa, e questo è molto chiaro, no? La sconfitta di un governo come Maduro, che si può dire, no, ha dei problemi seri addirittura, no? Ma qual è l'alternativa? L'alternativa è qualcosa vicino al fascismo, no? L'alternativa è molto peggio, no?
no, questo non va bene. Bom, va bene, non va bene. Facciamo per andare avanti. No? Ma se vuol dire che quello non deve essere cacciato immediatamente, il sostituto è un governo vicino al fascismo e chiaramente pro-imperialista. È questo, no? Non è semplice la situazione, no? Non è che vogliamo, non è il paradiso, no, non è il paradiso, appunto, non è, veramente non è. Ma l'alternativa è un inferno dantesco, no? Quindi non dobbiamo avere qualche tipo di dubbi di supportare il governo Maduro in questo momento, no? Il governo della Venezuela. Teniamo le Certo. critiche, no? Teniamo le critiche, ma in questo momento la situazione e la posizione più giusta è questa, no? Non fare come gruppi o giornali, siti di sinistra che dicono che quello tutto va malissimo e vogliamo la rivoluzione socialista subito, no? Poi non c'è senso, no? È una mancanza di realismo politico e una incapacità, e questo è fondamentale, di leggere le correlazioni di forza non soltanto dentro del paese, come le correlazioni di forze internazionali. Queste sono le situazioni. Adesso avrà una prossima riunione in cui la Venezuela sarà invitata a partecipare nel BRICS. Questo è molto importante. Questo è molto importante. La Venezuela già era parte del Mercosur. Il Mercosur è andato adesso in una crisi tremenda con il risultato delle elezioni nell'Argentina. Quello presidente eletto dell'Argentina ha alquanto sembra, un desiderio di essere un dirigente della destra internazionale. Ha un po' eh, ha queste ambizioni, no? E tutto un po' dipende ancora una volta, no? Di come andranno le cose in Europa, nell'Oriente Medio, no? Então, vedi che la situazione nell'America Latina è di una instabilità molto grande, ma non c'è da parte nessuna prospettiva veramente rivoluzionaria, ma sono possibilità di bloccare più o meno l'avanzo della destra, no? che è nell'attacco, è più forte. No? Tornando un attimo in Brasile. Il Brasile è una federazione, no? Divisa in stati, no? Gli stati più forti economicamente e demograficamente, São Paulo, Minas Gerais, né? Rio de Janeiro, Paraná, sono tutti con governo di destra. Vede che il governo centrale, il governo di Lula, è in una posizione molto debole. Che lui abbia, diciamo, disposizione di fare delle belle cose, ha molto limiti, perché il Parlamento, il Congresso Nazionale, come si chiama qui, è stato eletto per Bolsonaro governare. Quello scatto nelle elezioni per presidente, che è stato minimo, come ha ricordato Renato poco fa, nel rapporto delle forze nel Parlamento era più indicato un Parlamento per il governo Bolsonaro. Quindi tutto è molto difficile per Lula. Quindi ha molti limiti
e sicuramente fa cose che non voleva fare, no? Certo. Scusa Marcos, ne approfitto per riportarti delle interpretazioni che mi hanno dato altri intellettuali che si richiamano al marxismo, che ho un video intervistato proprio dell'America Latina, sulla situazione in America Latina, perché non mi convincono molto, quindi volevo però sentire che cosa ne pensi te. Un intellettuale che ho intervistato recentemente interpretava, diciamo, la situazione in generale in America Latina come uno scontro tra le forze progressiste e le forze dell'estrema destra. E secondo lui queste forze progressiste e questo scontro sostanzialmente replicherebbe lo scontro che c'è a livello internazionale tra il blocco della NATO guidato dagli Stati Uniti e il blocco dei BRICS sostanzialmente, che però lui interpretava sostanzialmente come uno scontro interimperialista, cioè tra forze imperialiste. Che cosa pensi perché a me non convince, diciamo. Credo che Quello. questa interpretazione che hai appena enunciato deriva di un altro problema, che è la guerra in Ucraina. È da vedere che quello è una posizione della Russia come un paese imperialista, o no? Questo è il problema. Si vede che è un scontro tra imperialismi, si vede, c'è l'imperialismo sino-russo, per così dire, contro lo imperialismo euroamericano. La mia posizione è che Cina e Russia non sono paesi imperialisti, no? Non sono paesi imperialisti, no? Quindi addentrare nella questione del BRICS dentro dell'America Latina mi sembra un po' semplificare la questione, no? E un altro problema che non mi convince, no? È dire forze progressisti. Chi sono queste forze progressiste? Questo è molto astratto. Sono, preferisco vedere come correlazioni di forze che non sono uguali in tutto il continente. Il continente è troppo diverso, no? Le correlazioni di forze in Brasile sono una, nel Messico sono altre, né? Ma adesso la domanda è come il movimento popolare si organizza, che grado di coscienza politica ha un programma, no? Come si porta dall'altra parte? La borghesia frente all'imperialismo. C'è una borghesia, diciamo, interna, che almeno fa non una posizione anti-imperialista, ma almeno desidera tenere una posizione di forza interna, almeno, no? Una posizione di potere, non solamente di potere politico interno, ma posizione nell'economia globale. È un problema in Brasile. C'è una disputa dentro la borghesia. C'è una borghesia interna che fa, no, vogliamo i nostri caschi, no? E c'è una borghesia che fa, guarda, siamo nel mercato mondiale, non voglio mica sapere di quello che succede con il popolo, con l'educazione, quella nazione. Questo non c'è più, nazione di nazione, non c'è più. Quindi mi sembra più complesso essa situazione, no? È ovvio, per esempio, che Obrador non è espressione del movimento popolare rivoluzionario, no?
ma è un confronto, un rapporto dentro la borghesia messicana. È molto più questo, no? Quindi dire forze progressisti o governi progressisti mi sembra un po' astratto, no? È troppo generico, no? E, e la posizione, per esempio, di un paese o outro in confronto com i BRICS, pode essere di utilità, no? Per frazione della borghesia, no? Un altro paese. Mi ricordo anni fa un, un intellettuale messicano diceva: ma come il Messico deve stare nei BRICS subito, no? Non aveva questa idea di, come ha agora, di far crescere addirittura com a Arábia Saudita, no? É óbvio que o México é um país que aveva tutto il profilo per stare nei BRICS, più dell'Africa del Sud, per esempio, no? Ma mi sembra un po' troppo simplistico questa bipolaridade Sì, che il collega grazie. E poi ti Paolo. volevo porre un'altra questione, sempre che un'altra interpretazione di un altro intellettuale marxista sudamericano, peraltro per altre cose molto in gamba, però su questa cosa mi ha lasciato un po' in dubbio, te la volevo sottoporre, che lui interpretava questi governi, diciamo, di sinistra dell'America Latina con la categoria gramsciana di rivoluzione passiva. Diceva che questi governi in realtà riprendono, diciamo, alcuni aspetti delle lotte popolari, ma non favoriscono lo sviluppo di queste lotte, ma portano, diciamo, a una passivizzazione delle masse. A me sembrava un po' dubbia, perché se forse in alcuni casi questa categoria può essere utile, mi sembrava insomma discutibile per altri casi. Per esempio, io ho fatto l'esempio del Venezuela di Chavez, che gli ho detto che mi sembrava proprio difficile definirlo rivoluzione massiva, al che lui ha detto: no, vabbè, sì, il Venezuela di Chavez è un'eccezione, però lui per esempio sosteneva che il governo attuale di Maduro sta seguendo la via cinese, quindi sta andando, non lo so, nella direzione del capitalismo di Stato, qualcosa del genere. Beh, per caso quest'ultimo è italiano. Credo che sia, che lo so che sia, il querido collega. Mi ricordo anni fa Giorgio Barata discuteva con me sulla Venezuela essere di Chavez, essere una rivoluzione passiva. Io dicevo a lui, Giorgio, sapranno tutti quelli che ci ascoltano, purtroppo è morto un po' precocemente. Io dicevo a lui quello che si segue. Dipende di cosa significa la categoria rivoluzione passiva, che è un rischio di generalizzazione, né? Se tutto è rivoluzione passiva, niente è rivoluzione passiva, no? Attenzione che c'è un rischio in questo. Secondo me, nei quaderni dei carceri, per Gramsci, rivoluzione passiva, di origine, la parola passiva, c'è un senso. Pensiamo con Cuoco, dove Vincenzo Cuoco, all'origine della categoria di rivoluzione passiva venne con Vincenzo Cuoco. Lui pensava il Regno di Napoli. Perché la rivoluzione napolitana era passiva? Perché è stata provocata da un intervento esterno. Un intervento esterno ha provocato la rivoluzione. Então, a rivoluzione è passiva. Si può dire riflessiva, riflexa. C'era un movimento popolare non abbastanza forte
per mettere giù le classi dominanti. Però la classe dominante soffre l'impatto esterno e la pressione di quelli di basso. Cosa fa la classe dominante? Si adatta, si trasforma, si porta avanti per sopravvivere. Questa è la rivoluzione passiva. Il fascismo è stato qualcosa simile. C'era una pressione del movimento operaio abbastanza forte, pure dei contadini, pensiamo in Sicilia, e aveva un impatto forte che veniva di fuori, che era l'impatto della rivoluzione russa. Cosa ha fatto la borghesia italiana? Per sopravvivere facciamo qualche cambio. Addirittura chiamiamo quello di rivoluzione fascista. Quindi il fascismo è questo, ha sopportato la pressione che veniva del basso e ha sopportato la pressione che veniva di fuori e ha toccato avanti, andato avanti. Questo era. Poi l'americanismo è una rivoluzione passiva. Gramsci si interroga, è una rivoluzione passiva. Qui c'è il problema, quale sarebbe l'impatto esterno? Non c'è un impatto esterno evidente. L'impatto esterno potrebbe darsi la migrazione di massa, ma insomma il paese si è trasformato dall'interno. Quindi questa è una possibilità per dire di altre rivoluzioni passive. Ma io credo che le rivoluzioni passive si sono esaurite vicino agli anni 1980. Dopo di questo non credo nella possibilità di rivoluzione passiva. È un po' di troppo generalizzazione. Quindi tutte queste interpretazioni di rivoluzioni passive nell'America Latina, diciamo del secolo XXI, per me è un uso troppo generalizzante della categoria. Quindi non ha avuto una rivoluzione passiva in Brasile fino al 1980. E dopo di questo, cos'è? Non è più. È un paese completamente capitalista. Non si può dire, per esempio, che il governo Lula sarebbe una rivoluzione passiva. Qualcuno ha detto questo. Che Chaves sarebbe una rivoluzione passiva. Meno ancora. Se ha un problema che il governo Lula neutralizza il movimento popolare, questo è vero, ma non è una rivoluzione passiva. Già tem una classe dominante molto bene, con un profilo molto chiaro. Quindi non credo. Come è un rischio, no? Rivoluzioni passive, governi progressisti, sono categorie che sono troppo astratte per una realtà così diversa e complessa come è l'America Latina. È come si fa dire che tutta l'Europa va così. Guarda che l'Europa è molto più piccola, no? Ovviamente con una densità storica molto più grande, no? Scusa, terza interpretazione che ti vorrei sottoporre, che pure mi ha lasciato un po' perplesso, anche se questa sarebbe invece sarebbe bello se fosse vera, di un altro intellettuale marxista latinoamericano, tra l'altro per altri aspetti molto bravo, che sosteneva che in America Latina attualmente tra gli intellettuali, nelle università, diciamo, le forze che si richiamano al marxismo hanno capacità di egemonia. Mi diceva che lui quando va all'università diceva che è un po' così in tutta l'America Latina, è un po' come negli anni 70 in Italia, gli studenti leggono Lenin, Marx, Stalin, eccetera.
fanno i Tazebao, e lui sosteneva appunto che a livello almeno di elite culturale universitaria ci sarebbe un'egemonia sostanzialmente degli intellettuali marxisti. Io spero che sia vero, però siccome è la prima volta che sento questa interpretazione, volevo insomma sentire che cosa ne pensavi. Questo è quello che dice la destra. Sono marxisti dappertutto, comunisti dappertutto, ma non è vero. Non è vero. Questa settimana passò a successo il congresso dell'Associazione Brasiliana di Scienza Politica. È stata a Salvador. Io ho partecipato. Sono tutti liberali. Sono tutti liberali. In quello la parte del convegno che ho partecipato io ho parlato di Lukács. La collega che ha fatto la polemica, no? Era una cara amica, per fortuna, anche lei marxista, ma eravamo noi due. Tutti gli altri giovani, molto giovani, parlavano di Rawls, Habermas, tutto. Liberali, liberali, liberali. Un altro collega che ha partecipato ha fatto il suo lavoro, è stato una critica a Bobbio. Gli hanno detto subito, você è marxista, né? L'accusa, né? L'accusa di essere marxista, perché sono tutti liberali. In questo campo delle scienze politiche e sociali sono tutti liberali. Non è vero che la mia facoltà c'era una volta, era chiamata Marília Vermelha. No? Non è mai stato vero. Ma Non ho capito, era chiamata? Marília Vermelha, la Marília Rossa. Una volta era più rossa di oggi, né? Perché i professori più giovani non sono più marxisti. Questo è il problema. Non abbiamo niente di egemonia intellettuale nell'università. Forse in università di periferia che i marxisti hanno possibilità di entrare, ma nelle università più consolidate è molto difficile. Il processo selettivo já seleziona ideologicamente, anche se no, è tutto giusto, è tutto corretto, ma no, non è così. È molto, molto difficile, né? La situazione. Che la università è sempre più burocratica. In certo senso è come l'Italia. Si vede dove sono i professori più a sinistra? Nelle università meridionali, nelle università più piccole. Si prende un po', ci sono ovviamente le eccezioni, ma le università più grandi, più solide, con più nomi, i nomi dei marxisti non ci sono più. Lo saprai molto meglio di me. Cercare anche l'Università di Milano, non vedrai. Roma. C'è un altro più conosciuto che è lì un po' da altre generazioni, non sono più giovani. E è un po' così dappertutto. In Francia, Madonna. Madonna. Sono pochissimi. Questo che è un po' quello poco che so, no? Delle università del mondo, no? Va bene, grazie. E quindi per concludere, che prospettive vedi nel prossimo futuro?
siamo in un momento ancora di resistenza, no? Di resistenza. L'avanzo della destra è molto forte, diciamo, in quella parte del mondo, possiamo dire, nostra, né? Europa, America Latina, Stati Uniti, no? L'avanzo della destra è molto forte, è ancora un po' organizzare la resistenza, cercare di partecipare nel dibattito politico e intellettuale con la più forza possibile, perché oggi è quello che abbiamo discusso l'altra volta, né? La forza del marxismo è più grande. Eh, si vede tutto, la opera di Marx oggi è più studiata con lavori bellissimi, no? Una ricerca profonda. Queste cose devono, a un certo punto, tornare a si intrecciare con il movimento popolare, no? Abbiamo la necessità di ricomporre quello che una volta si chiamò proletariato, classe operaia, no? E fala sapere cos'è, no? La coscienza di sé, no? Con una concezione ideologica di un livello più alto di quanto abbiamo avuto in un altro periodo, in outra fase storica, che è stata insufficiente, no? Con tutti quelli bravi combattenti del movimento operaio e del movimento comunista che abbiamo avuto nel XX secolo, la sfida è arrivare a un punto più alto di quanto loro hanno fatto, no? E niente di questo è semplice o facile, né? Al contrario. Però è urgente, no? Perché sembra che il mondo non va molto bene, né? Il rischio di una guerra di grandi proporzioni è reale e è vicina. E quindi di immediato i combatti, particolarmente in Europa, i combatti per la pace è il primo punto, no? Questo ricordare Togliatti, no? Il combatto per la pace è il primo punto della, della linea, no? E da noi è combattere, tanto in Europa come in America Latina e America del Nord, combattere la destra fascista, no? Che è molto forte e avanza con fiducia, questo è un problema, loro hanno fiducia. Va bene, grazie Marcos. Ah, scusa, Grazie a te, Renato. volevi dire Ci un'ultima vedremo. cosa? Ok, No, grazie. invito a tutti. Alla prossima. Ciao. Ciao.